c'è questo cavaliere solitario ha una lancia in mano e si muove in uno spazio che non riesco a capire ma sulla mia tela poi finisce sempre dentro un paesaggio desolato che non è deserto e con come gli inizi della civiltà o gli avanzi me le ritagliavo dalla lenzuola buona del corredo un tempo le mie tele usavo la graffettatrice per fermare il lino sulla cornice di legno e andavo in terrazzo a dargli il bianco e mi piaceva sentire quell'odore e mi piaceva anche il rumore che facevano i chiodi piantati nel legno bang bang e ogni volta si ripeteva il miracolo di una superficie tesa e vergine che aspettava il mio arrivo ecco dicevo da qualche tempo c'è questo cavaliere solitario che credo mi stia seguendo a volte sono fermo al semaforo rosso e lui mi costringe a guardarlo dall'altra parte della strada sul suo cavallo e mi trova anche quando vado al bar mi cerca gli occhi nello specchio dietro il bancone non sembra mai a disagio per l'inadeguatezza del suo abbigliamento e per la presenza del cavallo che tiene comunque sempre stretto alla briglia e ogni tanto tira le redini quando il cavallo diventa nervoso ma non ci monta mai sopra è però nel colore che si trova più a suo agio il marrone in cui vive si trascina dietro il rosso ma io gli sento esplodere un giallo che si porta dentro si insinua il cavaliere solitario sembra volermi dire qualcosa ora mi ha portato un saio nelle mie tele che è un abito ma è anche un paesaggio una strada una frontiera la condizione della nostra vita se lo porta dietro ma contemporaneamente ci si aggira e alimenta la mia ossessione oggi mi è successa una cosa strana stavo pensando a un colore a un certo momento mi sono ritrovato a fare una cosa che non aveva niente a che vedere con quel colore avvolgevo una garza attorno a un manichino ho cominciato dal corpo poi il viso la fronte all'improvviso mi sono reso conto che era il cavaliere quello che stava davanti a me e mi stava tenendo la mano nella sua allora ho sentito un dolore ho capito la nostalgia ho visto il mare e il perdono dell'universo ho capito che ero io il cavaliere a cui tenevo la mano ero io che tenevo la mano al cavaliere dentro di me che la tenevo a tutti gli uomini che hanno bisogno di qualcuno che li tenga per mano mi sono venute le lacrime agli occhi e ho sentito qualcosa nella gola e ho continuato ad avvolgere la garza sul mento nelle braccia, nei capelli mettendo in rilievo nuovi aspetti di ciò che non è altro se non una versione in una lingua straniera di quello che stiamo diventati mi piace guardare le tele bagnate l'odore del rosso quando asciuga e smette di brillare rivelando i paesaggi del saio e la saggezza del cielo chissà dove lo vedrò domani il cavaliere chissà se deciderà di parlarmi soprattutto chissà se questo è il mio destino è il mio destino